oggi è lunedì 10 luglio 2023. Il sole sorge alle 5:46 e tramonta alle 20:23. La luna sorge alle 17:06 e cala alle 2:15. Oggi si celebra San Silvano. Il nome Silvano ha origine latina e significa abitante del bosco. Il suo numero fortunato è il 3, il colore il verde, la pietra l'ambra e il metallo il ferro. Un trucchetto che molti di voi potrebbero aver provato almeno una volta. Avete mai visto un cucchiaino da caffè piantato in una bottiglia aperta di spumante? L'idea è quella di mantenerlo frizzante più a lungo. Ma lasciatemi dire una cosa, è tutto inutile. Sapete che l'aria non ha alcuna paura delle vostre posate perché può tranquillamente passarci intorno. Una scusa in più per berlo subito. Sono 86 le candeline per l'ex dirigente sportivo e manager calcistico Luciano Moggi. Dal 1994 al 2006 ha ricoperto la carica di direttore generale della Juventus. Prima è stato dirigente del Napoli di Maradona, capace di conquistare 2 scudetti, gli unici nella storia del club partenopeo fino a quest'anno. Dal 2006 è stato coinvolto nello scandalo di Calciopoli che ha colpito il mondo del pallone italiano. Festeggia 69 anni il giornalista, scrittore e autore televisivo Michele Serra. Nel 1986 cura una rubrica satirica per il quotidiano L'Unità, che più tardi diventa un inserto e poi un settimanale col nome Cuore. Autore dei testi che segnano l'esordio teatrale del comico Beppe Grillo, dal 1996 passa al gruppo editoriale L'Espresso, per cui ancora oggi è editorialista e curatore della rubrica La Maca sul quotidiano La Repubblica. Infine oggi compie 48 anni Martina Colombari. Nel 1991 è stata eletta Miss Italia. Al cinema ha recitato in Abbronzatissimi con Gerry Calà e in Paparazzi di Neri Parenti. Ha partecipato a fiction televisive come Carabinieri, Un medico in famiglia e I Cesaroni. Dal 2004 è sposata con l'ex calciatore Alessandro Costa Curta. Nel bel mezzo del mare della Papua Nuova Guinea, nel freddo novembre del 1913, Corto Maltese, un coraggioso marinaio, cade vittima di un ammutinamento e si ritrova in pericolo di vita. Ma ecco giunge in suo soccorso Rasputin, che lo accoglie a bordo della sua misteriosa nave. È l'inizio della storia a fumetti che ha dato vita al celebre personaggio di Corto Maltese, creato dallo scrittore e disegnatore riminese Ugo Pratt. Era il 10 luglio del 1967, quando il primo episodio fu pubblicato sulla rivista Sergeant Kirk. Sapete che esiste una città sottomarina? La città di Baia, situata al largo delle coste dell'Italia, si è trasformata in un vero e proprio tesoro sommerso. Questa antica città romana era famosa per le sue terme, i palazzi sfarzosi e le ville lussuose, ma un giorno è stata inghiottita dal mare. Oggi gli appassionati di archeologia subacquea possono esplorare le rovine e ammirare un mondo sepolto sotto le onde. Saturno contro o Giove favorevole? Non resta che ascoltare l'oroscopo di Marco Amato. Buongiorno e buona settimana ai 12. Oggi è l'ultimo giorno di Marte in Leone, ma la bella Venere non rimarrà solo a lungo nei gradi del Leone perché sta per arrivare un altro ospite. Vediamo. Ariete, la luna oggi è nei vostri gradi e vi dà una sferzata di energia e quella carica in più che vi serve. La quadratura col sole vi fa avere ancora dei dubbi, ma in fondo agire distinto è una delle vostre specialità, ovviate con questo senso. Toro, la disposizione dei pianeti zodiacali sembra interessantissima per il lavoro e adesso che Marte ha finito di farvi i dispetti, siete di nuovo pronti ad agire. Bene, concludete affari vantaggiosi. Gemelli, la giornata di oggi è assolutamente presa da un grande fermento intellettuale, potreste sentire un certo non so che, una certa fibrillazione, e proprio perché il Mercurio sta per cambiare segno zodiacale, quindi il vostro pianeta vi riserverà delle sorprese di relazione e comunicazione. Cancro, oggi è l'ultimo giorno in cui ospiterete Mercurio, un Mercurio che vi ha molto giovato anche perché salutando Nettuno sta per darvi l'ultima intuizione che vi serve per risolvere un enigma sentimentale. Leone,
La giornata di oggi è molto particolare e lo sarà anche domani, perché oggi perderete Marte, domani riceverete Mercurio. Bene, la bella Venere si ritroverà in compagnia di un nuovo amico nei vostri gradi. Vedremo più in là come la relazione si farà comunicativa. Vergine, la giornata di oggi è una giornata importante. Marte sta per entrare nei vostri gradi e quindi energia, movimento, azione, quel dinamismo che vi serviva. È sempre in quadratura però con Giove, quindi attenzione a non essere troppo avventati nelle scelte, ma durerà poco. Bilancia. Marte sembra essere ormai neutralizzato, anche se dietro la schiena, come nel linguaggio astrologico significa nel segno zodiacale prima del vostro, tende ad agitare un po' gli animi e ad avere voglia di una certa azione e di un certo dinamismo da parte vostra. Se siete un po' arrabbiati per qualcosa finita male o se vi sentite sotto stress, ora è il tempo di contattare le vostre emozioni. Scorpione, la giornata di oggi prevede una bella notizia. Marte diventa di nuovo amico e finalmente potete godere della condizione celeste di uno dei pianeti a voi più congeniali, favorevole. Azione e passione saranno le parole all'ordine del giorno, quindi godetevela. Sagittario, giornata molto importante oggi, visto che Marte da amico in trigono il Leone si trasforma in una pungolatura dalla Vergine. Probabilmente oggi sarete subissati da cose da fare. Sicuramente è ottimo mantenere l'attitudine allo sport che vi evita qualche nervosismo. Capricorno, ottime notizie per voi oggi, visto che Marte ha deciso di diventare vostro amico, alleato, di darvi forza, energia e soprattutto di prendere in mano una situazione importantissima che vi sta a cuore. Le passioni sono all'ordine del giorno. Acquario, la giornata di oggi è una giornata da festeggiare, visto che Marte finisce l'opposizione ai vostri gradi. Da domani inizierà Mercurio e forse, proprio perché ci saranno meno problemi pratici, non sarà il caso di essere aggressivi con le parole. Pesci, la giornata di oggi vi fa salutare Mercurio alleato che vi ha giovato e vi ha portato moltissimo e adesso è il tempo di passare ad un'azione un po' più pratica, anche se Marte vi obbligherà dall'opposizione alla Vergine ad assolvere a dei lavori un po' troppo trascurati. Nel caldo pomeriggio del 10 luglio 1976 un odore acre e un forte bruciore agli occhi si diffondono nell'aria, annunciando alla popolazione di Seveso e delle zone limitrofe della Brianza l'arrivo di una nube tossica carica di diossina. L'origine di questo incubo si trova negli stabilimenti ICMESA, dove un incidente ha provocato la fuoriuscita di una sostanza chimica utilizzata per i disturbanti. Non ci sono vittime umane, ma decine di persone avvertono disturbi alla pelle, lasciando tutti in preoccupazione. Ma gli effetti più devastanti si registrano sull'ecosistema circostante. Centinaia di animali perdono la vita e la vegetazione viene distrutta. Eccoci con un'altra perla di saggezza. Rome wasn't built in a day, cioè Roma non è stata costruita in un giorno. Questo modo di dire ci ricorda che i grandi risultati richiedono tempo, sudore e tanta pazienza. Non possiamo aspettarci che il successo cada dal cielo come per magia. È un promemoria che ci insegna a non cercare scorciatoie, ma a lavorare sodo per ottenere risultati duraturi. Se volete rivedere ogni puntata, non dimenticatevi di visitare il canale YouTube di Sicilia Play. Il matto di oggi è Gustav Klimt. Ha attraversato momenti bui dopo aver perso il padre e il fratello, ma ha trovato conforto accanto alla sua musa, Émilie. Gustav dipingeva donne in modi unici, le rendeva seducenti, misteriose e affascinanti. Durante i suoi viaggi in Italia si era innamorato delle chiese di Ravenna e ha usato i loro mosaici per rendere le sue opere ancora più straordinarie. Insieme ad altri artisti ha fondato un movimento chiamato Secessione Viennese, che lottava per la libertà di espressione artistica. Gustav ha ricevuto riconoscimenti importanti, come il primo premio all'Esposizione internazionale di arte di Roma. Ma il destino ha riservato un colpo terribile. Durante un altro viaggio a Roma, Gustav ha avuto un ictus che ha messo fine alla sua vita. Nonostante la sua eredità artistica, i suoi 15 figli non sono riusciti a mantenerla.
Ci salutiamo con la frase del giorno: chi è felice renderà felice anche gli altri. Arrivederci a domani sempre su questi canali con l'Almanacco. Buona giornata dalla vostra Naomi.